Ed infine apriamo una pagina dedicata a un turismo di grande qualità, soprattutto grazie ai borghi che esistono nella nostra regione. Veneto terra di turismo, lo confermano i numeri, oltre 20 milioni di arrivi e oltre 70 milioni di presenze, un comparto vitale per la regione che oltre a Venezia vede una costellazione di mete sempre più ricercate da turisti italiani e stranieri, tra queste i borghi, 11 in totale le località riconosciute come le più belle d'Italia. Riconosciuti, stiamo mettendo in piedi anche quella che è la rete dei borghi più belli d'Italia legati al Veneto, di fatto esiste già, c'è già un riconoscimento con un presidente ed è importante perché è un prodotto turistico che sta avendo molti effetti positivi negli ultimi anni. Arqua Petrarca, Asolo, Borghetto sul Mincio, Malcesine, Follina, Cison di Valmarino, Mel di Borgo Valbelluna, Montagnana, Porto Buffolè, Sottoguda e San Giorgio. Altre 5 inoltre le località considerate bandiere arancioni, il marchio di qualità turistico-ambientale conferito dal Touring Club italiano. Non solo città d'arte, ma dare la possibilità anche al turista che viene nella nostra regione, nel nostro paese, di poter fare un giro in questi borghi caratteristici. Alcuni sono stati riconosciuti anche di recente anche in Veneto e vediamo che hanno un'attrattività specifica slegata da altri prodotti turistici e questo è molto importante. Riconoscimenti prestigiosi che conferiscono un ulteriore valore aggiunto ai luoghi unici per i quali la Regione Veneto ha progetti di investimento a lungo termine. Quindi noi vorremmo continuare a investire, il Ministero su questo, il Ministero del Turismo e anche della Cultura ha dato dei segnali molto importanti, non solo in termini di risorse ma anche di riconoscimento, perché legati anche a questi borghi poi si sviluppa tutto quel ragionamento legato al turismo slow, lento sul territorio e green, quindi il tema del cicloturismo, il tema dei percorsi pedonali, quindi insomma legare un po' arte, cultura e appunto bellezza sia naturale che diciamo artistica.